Bene, vedo che è tutto pronto per il nabene. Oh, sì, su, appena arrivano gli corazioni, con le decorazioni, facciamo una festa per preparare la corazione, albero, e ci scambano i regali. Se venite avanti ancora vi do un pugno. Il tuo profilo Instagram è molto interessante. E quello cos'è, tu? È un regalo speciale per il mio amichetto, speciale, speciale. Gli faccio una speciale scopri d'aprire la porta. Oh, no, sarebbe una scortesia, non è carino, non è speciale Ducato. Perché la cosa non mi sorprende? Coraggio, abbiamoci da fare. E i regali qui giunghi e le decorazioni la diè. Un'idea eccellente, piccolo ro. Niente male. Oh, che b**** meraviglioso. Staudo. I miei amici. ... C'è che continua a andare avanti Drio di O-kan con la porta li? ... ... E' Dan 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 E' Ora la piantina di Kikikik è soddisfatta Non sapevo che le carote crescissero anche dentro casa E' un trucco che conoscono solo i coniomidi Ogni anno porto in l'ultima carota dell'estate casa la nundro, la naf, nundro la mnaf io le parlo per tutto parlo seguendo il consiglio del manuale di istruzioni sulla coltivazione delle carote e poi in qualche volta la pianto per ricreare tutto il mio orto ecchi chi è merito ecco concite tu parla con lei mentre io prendo bene le carote adorano conversare che faccia Eeeh! Eeeh! Tchtchtchtch! Eeeh! Affanso! Sembra che... Sirena indire la tua macchina... ...eh... Eeeh... ...ma so la mani su... ...ma la mia... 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 La mia frutta! Uh... Che cosa fai qui dentro? Il tuo miele mi ha invitato ad entrare, ma io non volevo sembrare scortese, tappo, e neanche il mio pancino. Ma non pensi a nient'altro, amora? Non ricordo. Dov'è la caca e dov'è Pimpi? Senti che notizia, la caca non mi blocca i saltelli, neanche un pochettino. Vuoi vedere che altro sanno fare i tigri? Lanciano la neve e poi le afferra la neve. Prima mi do la carica e poi il lancio. E adesso arriva il bello. Prezza! La carota! Oh, grazie al cielo, stai bene. Tigro, delle volte. Non te ne rendi conto? Grazie, orecchie lunghe. Grazie del complimento. Buon anno, tigro. Festa. Tolla, benvenuto. La festa! Grazie ad avermi invitato, ti aiuto. I tigri adorano le feste. Ma quale festa? Quella che facciamo tra tua, si intende? Te l'avevo detto, vero, tappo? Che cosa? Vuol dire no, per caso? Coraggio, mettiamo solo le decorazioni. Porco dia! Neg uniquely che facciamo tra tutti. E la festa! Io lo sapevo! Ti agoroso. Io lo sapevo. Ti agoroso. La festa inizia sempre senza di la festa. Non mi riesce a che vuole, e a falte di ancora cominciare. Ora basta, questo è troppo. E' una cartina? Ecco, concima, tu parla con lei mentre io prendo il bravo.